Ho capito dove ho fatto l'errore, ho fatto io un errore, se vedi che sono ancora addormentato, aspetta, siete bene così, se vi mettete vicino al fuoco, no no, ma lì il fuoco, è bello che si deve vedere il fuoco, e non vi abbracciate troppo forte così, dai, aspetta, dai, di qua, ecco, così, così vede, sta, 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 guarda che hai registrato, eh, e questa, chi già la mandava? Ma i tuoi fratelli, e la tua figlia dai, e ai nipose, tutti quanti, dai, io non mi ci metti neanche, Ciao, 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 valentino, ciao, ciao, valentino, aspettano di poco,